Non sia mai che opponga impedimenti all'unione di anime fedeli. Amore non è amore se muta quando scopre un mutamento, o tende a svanire quando l'altro sa lontana. O no, amore è un faro sempre fisso, che sovrasta la tempesta e non vacilla mai. È la stella guida di ogni sperduta barca, il cui valore è sconosciuto, benché nota la distanza. Amore non è soggetto al tempo, pur se rose, labbre e gote dovranno cadere sotto la sua curva lama. Amore non muta in poche ore o settimane, ma in palido resiste al giorno estremo del giudizio. Se questo è errore e mi sarà provato, io non ho mai scritto e nessuno ha mai amato. William Shakespeare, letto a lume di Candela, con l'accento un po' romano.